Porti Tucki as come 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 C'è un po' di questo? Mmh. Mmmh. Mmmh. Ha! Accello la bohella! Un rimagam a loyonnoto hoi. Alla le ora! Ose che z'esuta no! C'akapuna! C'akaluma! C'akaluma! Procti hui! Sciutzi arungilani? Cucileiki? Oilecun! Polita ceila! Mmh. Eh, prodotto co? Mmh. Torti huiilani pu? Mmh. Mmh. Saiba. Oilecun tä Texas down. Si! Mmh. Grazie a tutti. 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 Ehi... a tutti. a tutti. e... a tutti. e... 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 ... e... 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 ...